Di una madre, due prati estesi che guidano verso la via lattea, mele maturi che godono di un lieve dolore di ogni morso sdentato dell'innocente infanzia. Non conoscono i rimpianti provati dalle nove lunghe, plasmati dall'attesa di una nuova vita, poggiata sul grembo allo schiudersi del segno. Pulsano dei ricordi scolpiti dal desio tramontato negli anni dedicati ai figli, tra le germe fiorite abbassiscono da autunno, scaldati soltanto da un coprispago. Rimannano caldi e affolienti, pronti a donarci sempre il sostegno, profumati di gioia al nostro ritorno, feriti a sangue, al brusco distacco. segni di ogni madre, un ritratto d'amore che sconfiggia l'amore. Come sentite di nuovo siamo arrivati alla conclusione.